Vivere l'infinito. Percepire l'esistenza nel nostro io di una presenza forte, grandiosa, sempre prodiga di sani consigli, misericordiosa, così desiderosa di offrirti benevolenza, di darti speranza, di esserti vicina nei momenti più difficili e disumani da affrontare nelle turbolenze del nostro vivere sulla terra da cristiani. È la gioia di dissetarsi alla fonte onnipotente e divina che illumina e santifica il nostro cammino di pellegrini. Intuirne la vicinanza è il dono vero che l'essere perfettissimo ha voluto offrire alla piccolezza del nostro spirito per renderlo più forte di fronte al peccato, più leale nei suoi confronti, più sincero. È molto difficile per gli esseri umani capirne il profondo significato nascosto ai nostri sensi, così imperfetti, delle meraviglie del creato. Le abitudini, il possesso dei beni materiali, il concetto di amore verso il prossimo, sono in realtà quasi impossibili da potersele spiegare, anche se si ha una predisposizione particolare a saper comprendere ed ascoltare i buoni propositi del volere sovrannaturale. L'uomo è schiavo di ciò che costruisce. La sua mente è prigioniera dei bisogni della carne, che lo fanno diventare egocentrico e menefreghista, tutt'altro che idealista. Egli è confuso anche dai falsi obiettivi proposti dalle forme più ammalianti dei bombardamenti, ripetuti ed incessanti, delle vogliose attenzioni al consumismo imposti dal subdolo mondo della pubblicità illuminante e dominante, che conducono alle forme più svariate di egoismo. Ma è proprio in questi frangenti che bisogna liberarsi dalle catene insane del vivere quotidiano e che è necessario ascoltare la voce di quel bambino che è venuto al mondo per liberarci dal nostro miserevole destino. È proprio in quegli istanti che bisogna avere il cuore puro e sincero di un fanciullo che con la sua semplicità e spontaneità così vera sa amare il mondo, perché il suo io in quella fase di incoscienza sembra così perfetto, così simile a colui che ci ha creato, a Dio. Ed io ci credo. E il senso del mistero diventa così più semplice da capire, per davvero.